Una city crossover che mantiene tutta la propria funzionalità e sostanza, ma con dettagli inaspettati. Ecco il frutto dell'incontro tra la 2008 e la carrozzeria Castagna, con studio dei colori e presenza di materiali originali, a disegnare esterni ed interni. Ecco allora Linda, con il rosso e il bianco, le modanature in legno, a richiamare i colori dell'avventura e della vacanza. Magari del mare, evocato anche nelle sedute centrali, con accanto all'alcantara rossa un intreccio in fibra naturale, colorata, che riporta al Vimini e ai Panama, alle paglie delle borse estive.